Sì e là ci sono le radici peggio e là ci sono le radici peggio e là ci sono le radici peggio e si fermo lì ecco adesso ci si passa adesso ci si passa c'è proprio nuova no ehi ma fa fena di dai o ti va via che è una roba è impossibile di qua come abbiamo fatto con gli altri vai un goccetto più avanti beh è proprio impossibile eh no è vero che con la tua pendenza c'è il telefono allora chiedi la ruota qua and'litto e'litto Grazie a tutti Facciamo uguale a lui La dietro scusami C'è troppo stupida Sono troppo stanco Vai piano non dare tanto cazzo Aspetta dove però Da quella Non c'è più più È nuova Sono nuova Non esagerato cazzo Si Si Dei chiapparmi da lì Aspetta Non hai piedi Grazie Ma la casa stanco stasera Più di noi Grazie Fai la piano Non fai girare la ruota dietro perché è liscia È bella liscia È bella via Grazie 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 Grazie.